Roberto Longhi nel suo noto articolo del 1940, pur fortemente critico sulla situazione del restauro in Italia, non manca di riconoscere i brillanti successi del gabinetto fiorentino e con quelli i meriti del Procacci e del Vermeren, sottoponendo a scrutinio critico gli interventi di pulitura recenti e in particolare quelli relativi alle opere apparse nella mostra diciottesca del 1937. Distingue con la consueta sottigliezza fra risultati più o meno soddisfacenti, ma a parte qualche giudizio negativo e in almeno un caso la pietà diciottina agli Uffizi. Abbastanza pertinente, non si può dire che la sua opinione sui modi, soprattutto sui livelli di pulitura praticati dal laboratorio fiorentino, sia nel complesso negativo. Meriti innegabili di Lovullo e del Vermeren, del quale ultimo il Longhi mostra di conoscere e di apprezzare la pulitura all'epoca appena iniziata della Sant'Anna Metterza, del Masaccio e Masolino. Semmai gli strali del grande critico si appuntano sul restauro pittorico, sui rifacimenti e sulle integrazioni non necessarie, sui neutri definiti asfissianti, sulle colmature cromatiche che ottundono l'appello originale, ancorché consunta, del dipinto. E non c'è dubbio che si tratti di un atteggiamento critico per molti aspetti condivisibile, specie quando si riferiva ad interventi limite, quali il restauro del ciclo di Maso di Banco nella Cappella Bardi di Verdio in Santa Croce, fatto oggetto proprio negli ultimi anni 30 di una revisione pittorica in effetti troppo minuziosa. Occorre dire però che l'atteggiamento del Longhi nei confronti del restauro, almeno in questi anni, è guidato da una specie di aristocratica insofferenza che in nome dei diritti del conoscitore e del primato dell'originale lo porta a respingere con fastidio o a criticare come inadeguati o volgari e in ogni caso inopportuni tutti i tentativi di integrazione dell'immagine autentica. Sono essi neutri di accompagnamento o strategie riconoscibili o le colmature cromatiche. La cosa migliore per Longhi è lasciare le lacune nella loro genuinità. Solo così l'occhio, che non è solo retina ma giudizio immediato, potrà estrarre senza sforzo e restaurare, ma solo mentalmente entra di sé. Ciò che manca, allacciando idealmente fra loro le zone superstiti. È significativo per esempio l'atteggiamento tenuto da Roberto Longhi verso il 1938, quando fu incaricato di eseguire per conto del ministro Bottai i restauri di Mauro Pelliccioli agli affreschi di Mantegna nella Camera degli Sposi in Palazzo Ducale di Mantova. Di fronte all'intervento all'inizio inclinato verso esiti giudicati un po' troppo minuziosamente integrativi ed illusivi, il Longhi, in una relazione recentemente pubblicata, afferma con forza il diritto del conoscitore a un testo libero da interferenze strane, sempre fastidiose per quanto intonate e gradevoli.
e rispettose dell'originale possano essere. Il confronto fra Restauro e Pelliccioli 1938-41, diretto da Lunghi, è quello concluso in questi giorni dall'Istituto Centrale del Restauro 1984-86. Dimostra bene la preferenza del critico per le superfici usurate e accidentate, per la verità di pelle, anche quando consunta e manchevole, dell'antico affresco. Di fronte a queste posizioni critiche, caratterizzate da un rigorismo tanto raffinato quanto esclusivo e di fatto impraticabile, non meraviglia che non pochi restari fiorentini di integrazione incontrassero la disapprovazione o quantomeno la perplessità del Longhi. In realtà, se c'è una cosa che più delle altre merita di essere apprezzata nell'attività restaurativa del laboratorio fiorentino degli anni 30, è proprio la capacità in molte occasioni dimostrata di mediare l'ingegnosità artigiana con l'impegno scientifico, puntando verso soluzioni criticamente corrette e insieme accettabili dal punto di vista estetico, in un felice equilibrio di abilità tecnica e di pratico buonsenso che non sempre in seguito sarà possibile ritrovare. Il laboratorio fiorentino di quell'epoca opera a un livello tecnologico assai avanzato, talora persino sofisticato. Si eseguono difficili trasporti di dipinti su tavola degradata, talora sostituendo solo il legno di supporto, come nel caso del trittico di nardo di Cione in Santa Croce, in altri casi arrivando alla pelle del colore, come accade per l'Alvaro Pirez del Sant'Andrea a Braz. Trasporto a tal punto eccellente da superare senza danni il più severo dei collaudi, cioè l'alluvione del 66. Si rimuovono documentandoli scientificamente e con ottimi risultati strati sovrapposti di pittura. È dell'esempio, presto diventato classico al punto da essere citato alla voce restauro della Enciclopedia Treccani del 36. Del San Luca degli Uffizi, indagato nelle due versioni eredate a distanza di anni l'una dall'altra, prima dal maestro della Maddalena e poi da un allievo di Pacino di Monaguida. Si diffonde l'uso dell'indagine radiografica e il bollettino d'arte. In questi anni testimone particolarmente attento e tempestivo di ciò che avviene nel mondo del restauro. Non manca di dare precise informazioni sui risultati più interessanti resi possibili da questa nuova tecnica diagnostica. Il fatto che Piero Sampaolesi pubblichi nel 1937 le splendide lastre radiografiche che facevano chiarezza sul presunto ritratto di Leonardo agli Uffizi e dimostravano la primitiva impostazione della Madonna dell'Impannata di Raffaello a Palazzo Pitti, contribuì non poco ad affermare in Italia e all'estero le potenzialità tecniche e il prestigio scientifico dell'Istituto Fiorentino. Quello che però ha una valutazione sufficientemente distaccata sembra maggiormente apprezzabile nella produzione del laboratorio in quegli anni fervidi e fruttuosi che vanno dalla mostra d'arte sacra del 1933 allo scoppio della guerra, più ancora degli esploit tecnologici e dell'impiego di moderne attrezzature diagnostiche. Sembra essere, come si è detto, la genialità artigiana della tradizione fiorentina, la quale, guidata con intelligenza e critica quasi sempre assai avvertita, oltre che inserita in un quadro metodico e scientifico rigoroso, ma non rigido, dimostra di sapersi adattare con flessibilità alle esigenze rappresentate da ciascuna opera d'arte. Una sorta di felice empirismo orienta la produzione di questi anni.
dove si avverte bene che l'opinione del falegname non ha minor peso di quella del chimico o del radiografo, mentre il principio che ogni restauro si giustifichi per il suo risultato più che per i principi teorici e metodici che lo hanno sostenuto o per la strumentazione tecnico-scientifica che lo ha reso possibile. Trova uniti in solidale convinzione tutti i componenti della piccola equipe della vecchia posta. A volte l'intervento richiede operazioni di puro restauro conservativo, con lavori che potremmo chiamare di piccola ma raffinata chirurgia preventiva. È il caso del dipinto dell'ambito di Bernardo Daddi di San Giorgio a Ruballa, definito in buono stato di conservazione. E allora il restauro, oltre che curare il recupero della forma cuspidata, e l'opportuna valorizzazione della cornice originale dove verrà individuata, fra l'altro, la data preziosa del 1336, punterà sulla rimozione mediante piccoli trasporti parziali del legno dai chiodi della tavola, i quali chiodi provoccavano ossidandosi tensioni nelle fibre del legno e quindi micro cadute del colore. Più spesso si tratterà di restituire a pale antiche, modificate da adattamenti strutturali e da aggiornamenti devoti. Sugli altari delle pievi toscane, l'immagine e la forma originali, e qui gli esempi che si possono citare sono numerosissimi.